Non la so guidare benissimo perché è la quarta volta che la uso. Penna? Composte la scioglita e le costruzzi la nostra vita. Non la so guidare benissimo. L'acqua spiegao. Non c'è nulla domanda. Non c'è nulla domanda. Non calda l'acqua. Non c'è nulla domanda. C'è nulla domanda. Non c'è nulla domanda.